Le bandiere stanche di pioggia Quando le bandiere stanche di pioggia si abbandonarono pigre sui fianchi della collina, molte mosche mai stanche girarono intorno al mio sangue, e non fui più interessato né dalle mosche né dalle schegge. Il mio cadavere, dimentico del proprio nome, rimase disteso con un rossario di formiche veloci, e per il mio sangue nacquero due margherite che tremavano davanti ai miei occhi stupiti di morte. Lunghi anni intanto passarono fino alla pace. Adesso solo mia madre si ostina a credermi vivo, mentre mio figlio, giocando ai partigiani, tende imboscate ai suoi nemici. Commento Quante volte sei andato in sogno a tua madre e hai giocato con tuo figlio? Quante volte, tante, che poi non hai continuato perché la vita dei piani superiori ti ha chiamato. Quante volte, tante, che poi non hai continuato